ma se vieni distante come faccio? Dillo dove vai? ma dillo tu dove vai invece ma dillo tu, sei deciso da dove andare, dillo, ma... cioè non buttarti dopo dirlo, Dioca ma non è logico che sei in ritardo e allora vado... la... l'andellettario vado vado l'andellettario, vedi che non ci senti l'andellettario, no, va bene, non basta dove vai cazzo ma ti che non riesci a seguire, cazzo... scusano, non sai, fattorie c'è ne sono due fattorie e' assoluto non ricordo mai come una cosa in alto invece si vedrà mappa c'è scritto da direttore e quella sotto volo ma c'è scritto solo ma poi scuola troppo prima con l'uso in caso di un grande e la pistola la bianca la piccola del gioco non c'è un'arma e no bene, capirai che è l'arma non c'è lì la canna che c'è? non c'è l'arma e per quando lo scudo almeno almeno quello con uscita la casa cazzo fa come tutto morto c'è la pistola del merda ma dov'è andata come sarà fuori ora no oh mi li uccido cazzo no vabbè come ho fatto a vedermi ci mette a penire però eh di ok non so dove sei puttana del cazzo no l'altro? l'altro? dietro la macchina eh sì vabbè ma come fa' a colpirmi dai vaffanculo va mi deve colpire per forza è bastardo questo dai aiutato eh beh l'ho colpito anch'io eh c'è pure il succo qua dai vieni qua la porto? la porto dai la porto dai abbi e tu? cos'è? quando sta cintina di merda cos'è che mi devi dare? vabbè puli il succo non vuoi il busto piscina porta ancora se la cazzo riume cazzo sai c'è in un c'è un non c'è che io non non scusa ma trattati miniscudi scusco di grande auto con le azzurro duboscritto comunque ma qua che è morto qua ma qua ci sono miniscudine ed escludo grande ma come mai chi è morto qua sei suicidato e su miniscudo qua non vuoi che mi devi seguire comunque ma guarda non so vedi non capisco vabbè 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 non ci vuol dire che ne so non vabbè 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 il scudo qua grande il primo la cazzo però due grande perchè maduto polisucola brezzo piglio atto c'è un po' servento problemi benedetto benedetto giugno giugno secco un altro scudo oh certo ma c'è l'amore quando vado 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 vera ma come scosto il visto cc io all'operazione tuttora p gio. materiale ciò appena prone io poco cosa io non lo serve non c'è come un contributo ma dove cazzo va vero mi sceglie castro detto come la magia carota e le stanno attrappato stendendo test per qualche anno non mi aggiorno il quattro bianco un comune ricerò con ci niente per la frase è un po' seguirmi a meridini troviamo ma no non mi vuole mi spoglie per chi di tuttana qua cos'è? basta che poi se muori però non tiramenti con me eccoli sopra sopra la centrale stanno vabbè che il cioccolato ma non so che cazzo lo salgo sopra la prima è la prima casa qua no vedi dove sei andato tu non lo so fammi vedere hai detto che sono sopra eh ma ma me lo beccao ma porca puttana eh ho chiamato eh se figura di te vedi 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 non lo so non lo so andiamo a push'era quelli da là dove si stanno qua? ci diamo da qua intanto ci diamo da qua dove si stanno curando? eh eh in un push'è bisogna andare via, vediamo l'ore dei ma c'è una costruisci, non è che ci vai così non è che secondo me non li vedo qui vabbè non c'è ma chi? che c'è anche da qua? ma è che giù? uno giù ah tutti i colpi gli ho dato poi kit non c'è cosa che cosa che non crea discurso non ho capito eh cosa che vuoi? eh non c'era dito non c'era dito non c'era dito non c'era dito perché l'hai deciso tu ho dato dopo tutti i colpi gli ho dato deve essere meno per le decisioni eh c'ho due kit un scudo eh qua c'è gente sicuro eh io credo ecco lì si vieni ma dov'è? l'ho creato oh che cazzo è il tuo nuovo lavoro ma come? eppure io io mi credo che non ci arrivano pure da dieta di mare ci scommetto ma dove stanno a destra? eh 30 signor c'è una puttana No, vai, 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 vai L'ho ucciso, l'ho uccisa No Dai, andiamo, andiamo Dai che l'ho battuto E dopo niente ci fa Vuoi fendere da solo, guarda Non vieni mai con me, cazzo Almeno sparai allora se non vieni L'ho già curato, non fa noia Dove è andato? Ehi, ho scato il fudo Oh Vai lì Muore Ma l'ho scelto bene Sì, ma... Ma che vuoi di più? Ma che vuoi? Speravo, eh Mi hai sparato tutto e aiutare a 800 e... Come 300 Da poco, ci siamo fuori shift, porco di un b 300 A 300 i visti, quelli che erano qui che fin hanno fatto quelli che erano qui Sì, ma ti... Oh Vedi, eh Che vuoi? Sono qua, eh? No Io cazzo, spogliando tutto Ecco Eh, ma... Come facciamo? Ma che cazzo? Ho fatto tutto Andiamo via, eh? No, no, aspetta Io voglio uccidere Eh? Dov'è? No, aspetta No, aspetta Ma che vuoi? Che volevo dover Bene Tornare Bene NO, aspetta Amare Dov'è? No, aspetta Voi, la cazzo Univa No, aspetta un paese davanti di materiale manchino o di mottoni non è stato vincere però non è detto ho visto sinistra e ho avuto il sud del cibo il sacco metto giù se ne frega dentro non serve niente anche se nascemo dentro o no? in cima? vedete ma è che creo io ci ho creato qua un po' no io credo un cuoco occo con due froci nooo ma le migliori un centro io non penso che tu le vedi da me perchè infatti non lo vedo per esempio la collina davvero sbuccare in cui sei adesso lì le altre due mancano solo due stavano mirando qualcuno lo saranno da quella parte tutte e quattro per giudicare con le regole di qualora io direi andiamo andiamo adesso la collina no no aspetta aspetta che adesso e adesso che stanno sparando no quanto ci vuoi andare dopo mi stanno sparando non c'è un'esercizio perchè vedo come miravano con il senso non c'è il pietro adesso qui e non c'è da dopo ma qua siamo dentro qui siamo pure un punto alto per scarpe no ma fa un fortino no fattolo tu vicino a me no problemi mi raccomando che stanno tutti ma sono morti e si vedi sono rimasti sono quei due coglioni migliori ma qui anche ha vinto ma con gli altri perso nato contro due lui lui non lo fate beccare con il cicchino un'altra volta è fatta per farmi raccomando quando spari perché c'è l'altro che ti spara dov'è l'altro però lo vedi a sinistra vedi dove sta sparando ma non vedi eh vabbè l'ho preso vabbè dove andai l'ho preso eh si può la casa con l'altro eh . e ho fatto un pd. però non voglio vedere come ma dove è sempre lì e becca a me un filo di puttana ci guarda beccato chi? filo di puttana quello sotto? no quello sopra lì quel cecchino beccato il bastardo vedi perchè spari uno e l'altro ti spari e' normale non è un pankone gioccio vado a fare questo vado a fare quando vuoi non facciamo un cerco di munizione che anzi è successo? no a ma quello fa il trucco di ciccio game per sparare col cecchino eh ti fai cazzo scemo eh, mica so scemo, è un sonnabbo eh dobbiamo andare avanti però eh mi vado eh vedo un altro colgione ah su, è dietro di noi eh hai detto di noi col figlio di puttana, hai detto di noi ma lo state sopra e cinque, te lo dico eh, stai andando sopra infatti eh, è normale eh, quello mentre spara ti ho visto coglione di merda adesso vediamo come fai eh, addio, quello in croce morte, morte, vabbè che spara a me quello eh, ora lo voglio vedere però che puscia, puscia, puscia ma che puscia cazzo, sparagli così cosa ancora? ok, qua ti vanno ah e vai, vinta, vinta che vinta ancora ah, per la perda vinta, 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 vinta ah